Buongiorno ragazzi, sono qui con la mia gattona Sofì che mi sta leccando come se fosse un cane. Sofì, sei un gatto, non un cane, non mi devi leccare. Ecco, e allora lei è la nostra mascotte. Non so se voglia restare qualche volta davvero con me in braccio mentre io registro le video lezioni. Di solito si rifiuta. Oggi dobbiamo parlare di Democrito, che è l'ultimo dei pluralisti ed è l'ultimo anche dei presofisti, quindi conclude il nostro argomento, la nostra playlist sui presofisti. Continui a leccare, Sofì, ma insomma basta. Allora, parliamo quindi, aia, non mordere. Beh, credo che Sofì voglia andare, allora forse è meglio lasciarla andare, un bel salto, Sofì, ok. Allora, parliamo di Democrito, l'ultimo dei pluralisti dopo Empedocle e Anassagora. Abbiamo detto anche il personaggio che conclude la nostra abbastanza lunga rassegna sui cosiddetti presofisti. Democrito è nato ad Abdera. Scusatemi, è caduto il pennarello. Democrito nasce ad Abdera, quindi anche lui in Ionia, d'accordo? Abdera è una città della Tracia, non lontano da Mileto. Nasce nel 460 a.C., muore nel 370 a.C., quindi vedete che vive molto a lungo, 90 anni. Ci sono altre fonti che dicono addirittura che lui sarebbe morto a 107 o a 109 anni, forse è leggermente esagerato questo. Comunque è una vita molto lunga e come vedete lui è un contemporaneo di Socrate, però vive più a lungo di Socrate, quindi possiamo dire, ma anche vive più a lungo, è più recente, è più recente nel tempo rispetto anche a molti sofisti importanti, quindi possiamo dire l'ultimo dei cosiddetti presofisti, ma in realtà è un contemporaneo dei sofisti di Socrate, quando addirittura appunto non muore successivamente a loro. Su Democrito sappiamo molto poco, sappiamo che era ricco di famiglia, così ci dicono le fonti, e quindi ha potuto per questo motivo dedicarsi completamente allo studio della filosofia di tante, proprio di tante materie, non soltanto di filosofia della natura. Abbiamo già detto molte volte che questi presofisti vengono chiamati fisici, fisiologi, filosofi della natura, ma in realtà si occupano, l'abbiamo già dimostrato in altri casi, anche di altre discipline, non solo di filosofia della natura. Questo è vero per alcuni dei presofisti, dei naturalisti che abbiamo visto, ma è ancora più vero per Democrito, che scrisse una serie di opere raccolte in un corpus complessivo che parlano davvero un po' di tutto. Democrito non scrive soltanto di filosofia naturale, di astronomia, così, scrive anche di etica e di politica, cioè da questo punto di vista lui si occupa delle stesse materie di cui si occupano i sofisti e Socrate, solo che la sua teoria, la sua visione della morale, della politica è una visione pessimistica, individualistica, non finalistica, d'accordo? Quindi manca di quell'ottimismo tranquillizzante che avrà in Socrate, in Platone, perlomeno nel Socrate così come non ce lo presenta Platone, oppure in Aristotele. Quindi ovviamente Democrito non fu mai amato dal potere politico e religioso nei secoli. Questo è il motivo per cui noi non abbiamo quasi niente della sua opera, perché venne considerato incompatibile con il cristianesimo, a differenza di Platone e Aristotele, che come vedremo sono due grandi idealisti dell'antichità, sono dualisti, sono ottimisti, anche proprio ottimisti e intellettualisti da un punto di vista della morale, finalisti anche da un punto di vista della politica, mentre Democrito era un materialista, un pessimista, un convenzionalista. Quindi le teorie di Democrito, anche in morale, politica, le vedremo, sono, come dire, sono molto moderne, troppo moderne, diciamo, per l'epoca. Il suo poi è un materialismo integrale, un ateismo assoluto,
ehm, una forma di meccanicismo, di determinismo che toglie la libertà all'essere umano. Questo non piacque, ovviamente, a chi doveva decidere quali autori venivano copiati, conservati, lasciati ai posteri e quali invece dovevano essere dimenticati. Quindi Democrito in qualche modo rappresenta la linea, diciamo, sconfitta della filosofia e della cultura greca. La sua opera ispirò naturalmente Epicuro, ispirò Lucrezio, che appunto sono degli outsider nei confronti di una prevalenza invece dei Platoni, degli Aristoteli, di una prevalenza delle teorie invece ottimistiche, finalistiche, che sono maggiormente confacenti al potere politico e religioso, per esempio del cristianesimo, comunque al potere politico e religioso di differenti epoche storiche successive, e quindi Democrito invece no, e di Democrito quindi non sono state copiate le opere, noi abbiamo soltanto pochi frammenti, e tuttavia non dobbiamo dimenticarci che nella filosofia antica esiste anche l'alternativa al finalismo, all'ottimismo morale di un Platone e di un Aristotele. Esistono anche i materialisti, esistono anche i pessimisti, esistono anche gli atei come Democrito, esistono anche coloro che come Democrito pensano che le trasformazioni, i movimenti degli enti di natura siano fini a se stessi, che non vi sia un finalismo, una provvidenza, un ordine, una razionalità intrinseca nella natura. Ingiustamente quindi dimenticati e demonizzati, personaggi come il materialista e il pessimista Democrito sono stati poi riscoperti, valorizzati naturalmente soltanto nella modernità, nel momento in cui sono emerse filosofie di stampo materialistico, ateo insomma, e così via. Quindi di Democrito non abbiamo niente, addirittura esiste un aneddoto, pensate, vero o falso che sia, questo aneddoto però getta luce su quella che era la visione degli avversari di Democrito su di lui. Secondo Diogene Laerzio, addirittura Platone avrebbe fatto incetta delle opere di Democrito, dei suoi papiri, per distruggerle, perché lo odiava a tal punto, Platone a Democrito, lo odiava a tal punto da volere che il suo stesso nome, che il suo pensiero scomparissero, fossero distrutti, destinati all'oblio, alla damnatio memoriae. Certo, magari l'aneddoto sarà inventato, però è anche vero che Platone sicuramente detestava Democrito. Sapete perché? Perché Platone non nomina mai Democrito neanche una volta, non solo non lo fa apparire come personaggio nei suoi dialoghi, ma non lo nomina neanche una volta. Possibile, d'accordo, voi direte Platone lo fa perché Democrito aveva idee diverse dalle sue, che Platone considerava pericolose, però Platone considerava pericolose anche le idee dei sofisti, eppure le idee dei sofisti sono ampiamente espresse nelle opere di Platone. Gli stessi sofisti in persona diventano personaggi dei dialoghi di Platone. Allora, perché altri avversari si confrontano nei dialoghi di Platone dialetticamente con le idee di Platone, mentre invece di Democrito non si può neanche fare il nome? Non che Platone non conoscesse Democrito, perché ci sono moltissimi passi nelle opere di Platone in cui Platone fa riferimento chiaro alle dottrine di Democrito, senza mai però nominarlo, senza mai confutare in maniera diretta queste dottrine. Quindi vedete, evidentemente Democrito dava fastidio, era proprio qualcuno che era considerato, per esempio da Platone, era considerato appunto
estremamente pericoloso, era meglio proprio non parlare delle sue teorie, era meglio che non farle conoscere, non fare pubblicità, non riportare le sue teorie, il suo pensiero, altrimenti quale motivazione ci sarebbe che possa spiegare il fatto che Platone non menzioni mai neanche una volta Democrito. Quindi è importante rivalutare anche questi personaggi che noi consideriamo minori semplicemente perché sono stati sconfitti culturalmente e schiacciati dal potere politico ma anche religioso che ha avuto la meglio sia quando Democrito viveva, ma ha avuto la meglio anche nei secoli successivi e quindi Democrito o altri come lui sono stati proprio espunti dalla letteratura, dalla filosofia, le loro opere non sono state conservate, ecco. Quindi anche l'altro atomista, no, non è proprio del tutto d'accordo con Democrito, ma sapete che l'atomismo nel mondo romano viene portato avanti anche da Lucrezio, è già un miracolo che noi abbiamo il poema De Rerum Natura di Lucrezio, perché era detestato dalla Chiesa Cattolica, dal cristianesimo, il materialismo, il pessimismo, il cinismo ehm, di Lucrezio, la negazione di una divinità o anche di una forza intrinseca nella natura che dia ordine, che rappresenti qualcosa di intelligente, che faccia muovere tutto e avvenire tutto in base a un fine. In Democrito, esattamente come in Epicuro, questa sorta di intelligenza divina, di fine intrinseco, di ordine intrinseco alla natura non c'è. E quindi Democrito è il più materialista dei materialisti. Abbiamo visto che anche gli altri presofisti possono essere interpretati come materialisti, però ricordate, più che altro noi abbiamo detto come panteisti perché gli altri naturalisti presofisti presuppongono comunque che vi sia un archè o un principio che regola, che dà ordine, che muove le cose e che le fa andare verso un fine, verso un senso di giustizia. Ricordate anche i precedenti pluralisti come Empedocle o Anassagora ammettevano principi ordinatori come l'amore e l'odio nel caso di Anassagora, l'amore e l'odio nel caso di Empedocle, oppure il nus nel caso di Anassagora. In Democrito invece non c'è nulla che dia ordine, che dia un fine, che dia un senso. I fenomeni naturali e il movimento degli enti che costituiscono, che danno luogo ai fenomeni naturali è fine a se stesso, non ha una motivazione, non vi è uno scopo oppure un ordine da raggiungere. Quindi abbiamo visto di Democrito non sappiamo praticamente niente, nella vita le fonti ci dicono soltanto che lui avrebbe viaggiato molto in Egitto, in Asia Minore, in Persia e basta, sarebbe stato ricco di famiglia e quindi avrebbe avuto agio di dedicarsi tutta la sua vita agli studi, al sapere, alla riflessione filosofica e, secondo molti Democrito è anche un maestro, quindi i cosiddetti atomisti presofisti sarebbero due, non soltanto Democrito ma anche Leucippo, il suo maestro, che sarebbe vissuto appunto a cavallo del quinto, alla fine del quinto, all'inizio del quarto secolo avanti Cristo di Leucippo, però non sappiamo praticamente niente, abbiamo un solo frammento, l'ipotesi che appunto Democrito abbia avuto come maestro Leucippo, ma ci sono molti studiosi che sostengono che Leucippo sia una figura immaginaria, che non sia veramente esistito. Già nell'antichità Epicuro negava l'esistenza, la reale esistenza di
di Leucippo. E quindi Democrito, ennesimo filosofo ovviamente della Ionia, di Abdera. Leucippo, secondo le fonti, sarebbe stato originario di Mileto, là vicino. E quindi alcune fonti antiche sostengono che Democrito sia andato ad Atene, però non ci sono particolari conferme, non ci sono particolari conferme su questo. Qual è la filosofia di Democrito? Democrito, esattamente come i pluralisti precedenti a lui che abbiamo visto nelle scorse lezioni, Empedocle e Anassagora, tiene fermo, tiene per buono, accetta un principio basilare di Parmenide dell'eleatismo, cioè che vi sia un essere, ovviamente per i pluralisti gli esseri sono di più, non sono uno solo, come in Parmenide, Zenone e Melisso, vi sono quindi tanti esseri che però ognuno dei quali in realtà somiglia all'essere parmenideo, cioè ognuno di questi enti è immutabile, è eterno, non si risolve mai nel nulla, come l'essere parmenideo, quindi è ingenerato, imperituro, non è mai nato, perché sarebbe nato dal nulla, non morirebbe, non morirà perché morendo finirebbe nel nulla, quindi immutabile, eterno, sempre uguale a se stesso, pieno di essere, non divisibile, pieno, unitario, non c'è possibilità che vi siano crepe al suo interno, dove penetri in qualche modo l'essere, dove penetri il non essere, dove penetri il nulla. Quindi un po' come Empedocle e Anassagora. Qual è la differenza sostanziale tra Democrito e Empedocle e Anassagora? Che questi corpuscoli che sono alla base di tutto, che Democrito adesso vedremo chiama atomi, inventando lui questo famoso nome che poi adesso è invalso nella chimica, nelle scienze, che questi atomi si distinguono esclusivamente per quantità, perché hanno una forma di un certo tipo, di un altro, sono più grandi o sono più piccoli o anche sono più lenti, più veloci, quindi soltanto per quantità. Mentre ricordate invece Empedocle e Anassagora dicevano che i principi microscopici alla base del tutto si distinguessero per qualità, ricordate? Invece Democrito, come vedremo, spoglia completamente la natura delle qualità sensibili. Per lui esistono soltanto le quantità, la differenza tra un atomo e l'altro è solo se è più grande, più piccolo, eh, se ha delle altre caratteristiche quantitative differenti dagli altri atomi, la forma, la posizione, adesso lo vedremo meglio nel dettaglio. E quindi ogni atomo è pieno, come dire, di una materia amorfa, una materia che non ha qualità. Gli atomi non sono in sé né secchi, né umidi, né gialli, né verdi, né caldi, né freddi, d'accordo? Le qualità sensibili non esistono realmente nell'universo, sono una nostra apparenza, sono una nostra opinione, sono una nostra convenzione, sono un nostro modo di vedere l'universo, ma nell'universo non esiste realmente il caldo, il freddo, il dolce, l'amaro, sono solo nostre illusioni. Vedremo poi Democrito come spiega questo. Quindi capite, gli atomi sono costituiti dalla stessa materia, una materia amorfa, una materia identica in tutti gli atomi. Potremmo dire che la materia, proprio come in certe forme di materialismo, un meccanicismo moderno, soprattutto del 600, del 1600, che la materia è soltanto estensione, cioè allungamento nello spazio. Cioè, in cosa consiste la materia di ciascun atomo? Quali sono le sue qualità, le caratteristiche? Non vi sono qualità sensibili, la materia non è calda, non è fredda, non è gialla, non è verde, questo è un nostro modo di percepire la materia, vedremo, è un nostro modo soggettivo di percepire qualità che in realtà oggettivamente fuori di noi non esistono.
quindi la materia si intende per materia qualcosa di amorfo, di identico in tutti gli atomi, di omogeneo. La materia è soltanto un allungamento nello spazio, ok? Una pura estensione, quindi la materia ha soltanto caratteristiche meccaniche o geometriche, si distingue un atomo dall'altro, appunto è più grande, è più piccolo, oppure si muove più velocemente, più lentamente. Quindi una concezione molto moderna, molto simile a forme appunto di meccanicismo, come quello di Cartesio, ma soprattutto quello di Gassendi del 1600, che pensava anche lui che esistessero atomi di questo tipo. Nel 1600 questa concezione veniva chiamata corpuscolarismo, ok? Corpuscolarismo. L'esistenza degli atomi in Democrito permette di risolvere il problema della divisibilità all'infinito di Zenone. Ricordate, Zenone diceva non può esistere la molteplicità e il movimento, e invece Empedocle, Anassagora e Democrito dicono di sì, ognuno con un motivo un po' diverso. Democrito dice può esistere la divisibilità, quindi la molteplicità, perché? Perché ricordate il paradosso di Zenone, non puoi continuare a dividere un ente finito, perché a un certo punto lo dividerai in enti sempre più microscopici, infinitesimali, che alla fine saranno di numero infinito, che però comunque occupano spazio, quindi li sommi tra di loro e avrai il paradosso, appunto il paradosso di Zenone, per cui questo tavolo, se lo divido in tante parti infinite, che comunque sono maggiori di 0, li metto insieme, li sommo, queste parti mi daranno un tavolo infinito, ok? Cioè il paradosso di Zenone, la sua sfida sulla divisibilità all'infinito. Siccome una cosa si divide all'infinito, no? Avrà tante parti infinite e dovrebbe essere infinita, oppure per andare da un punto A a un punto B tu non riuscirai mai a farlo, Achille non riuscirà mai a raggiungere la tartaruga, ve lo ricordate perché? Perché c'è un numero infinito di punti, un numero infinito di divisori che appunto sta in mezzo a e B, quindi tu neanche in tempo infinito riuscirai ad andare da A a B. Allora, questi paradossi, queste conseguenze inquietanti derivanti dall'infinita divisibilità, come li supera Democrito in una maniera estremamente chiara? Lui dice che nel momento in cui dividi, poi prendi una di queste due metà, la dividi in due e così via, la divisione non va realmente all'infinito, ok? A un certo punto si raggiunge una dimensione microscopica, certo non visibile agli occhi, infinitesimali, di corpuscoli che appunto lui chiama atomi, che non possono più essere ulteriormente divisi. Cioè tu dividi, e a un certo punto arrivi ad una dimensione, ad un ente piccolissimo che non può essere diviso, cioè è indivisibile fisicamente. Tu vai lì con un coltello, no? Vuoi farlo a fette, tagliarlo, questo atomo non puoi. L'atomo è una particella basilare, primordiale, una particella semplice, non ulteriormente scomponibile, divisibile in parti, e quindi è superato il paradosso di Zenone, perché tu, a differenza di Zenone, non potrai davvero dividere all'infinito. A un certo punto la divisione si blocca, non va all'infinito, si arriva ad una parte particolarmente piccola che risulta dalla divisione dell'oggetto che tu stai dividendo. Questa parte non si può dividere più, è intagliabile. Infatti letteralmente in greco atomo vuol dire alfa privativa, cioè non, è l'aggettivo verbale tomos, tagliabile, ve lo scrivo anche in greco, che viene dal verbo temno, che vuol dire taglio. Quindi letteralmente atomo vuol dire non tagliabile, che non può essere tagliato, quindi non divisibile. E dunque esistono questi atomi, non puoi dividere all'infinito. Il paradosso di Zenone viene così falsificato. C'è un problema però
molti anche in antichità sostengono che in questo modo Democrito non ha superato tutti i problemi, perché l'infinito matematico, ricordate, i numeri irrazionali, incommensurabili, era stato scoperto dai pitagorici, non può essere negato da Democrito. Quindi attenzione, Democrito, fate attenzione, questa è una cosa sottile, distingue la divisibilità fisica dalla divisibilità matematica. Per esempio, questi due atomi, vedete, sono entrambi atomi, anche se di forma o volume diverso. Io non posso tagliarli, cioè non posso dividerli questi due atomi da un punto di vista fisico, però da un punto di vista mentale, cioè puramente matematico, io li posso dividere, è ovvio, perché esistono i numeri sempre più piccoli, divisibili all'infinito. Io li posso dividere, altrimenti vedete che senso avrebbe dire che l'atomo B è più grande dell'atomo A? Per poter dire che l'atomo B è più grande dell'atomo A, seguitemi, io devo necessariamente dividere, perlomeno logicamente, perlomeno mentalmente, questi atomi, perché li misuro, no? Riporto le parti misurate l'una sull'altra e io mi accorgo che ovviamente questo atomo A è i 2/3 dell'atomo B, l'altezza dell'atomo A è 2, l'altezza dell'atomo B è 3. Ovviamente, quindi io, questi atomi non sono divisibili fisicamente, vai lì con un coltello, con qualunque strumento, non puoi tagliarli. Però di fatto, vedete, da un punto di vista puramente matematico, logico, puoi comunque dividerli. Devi per forza dividerli matematicamente, altrimenti non potresti dire che questo atomo A misura in altezza 2 parti rispetto alle 3 di questo atomo B. Tu per farlo l'hai tagliato, cioè comunque l'hai misurato matematicamente, ma è diverso per Democrito. Una cosa è dividere fisicamente, tu questo non puoi farlo, non puoi andare lì a tagliare, quindi da un punto di vista fisico hanno la proprietà di non poter essere tagliati. Però da un punto di vista matematico sì, cioè tu puoi dividerli non fisicamente, capite, ma eh, matematicamente. E questo però è un problema, perché uno potrebbe dire se li dividi matematicamente, di fatto, vedete, questo B l'hai diviso, lo puoi dividere per esempio in 2 parti, la prima è uguale a, la seconda rappresenta la parte che eccede in altezza rispetto a A. E quindi è un problema. Democrito se la cava così, che gli atomi, quindi il paradosso di Zenone non produce le sue conseguenze assurde, perché gli atomi sono indivisibili, ma indivisibili solo fisicamente, realmente. Però Democrito deve ammettere che da un punto di vista logico, mentale, matematico, gli atomi siano divisibili. Per fare una cosa del genere, attenzione, Democrito, e questa è una cosa che ha molta rilevanza nella storia della matematica, Democrito deve quindi distinguere quali sono le proprietà fisiche e quelle che sono le proprietà matematiche. Deve, per esempio, immaginare che un punto per non essere diviso, se lui dice che poi a un certo punto non si può dividere, per non essere diviso deve essere visto come un punto senza dimensioni, così come la linea deve essere considerata a differenza di quello che è in natura, capite? Quello che è nella logica matematica è differente da quello che c'è in natura. Il punto va considerato senza dimensioni, la linea con una sola dimensione, mentre un piano, una superficie va considerato con 2 sole dimensioni e non 3. Questo vi è familiare perché questo, e Democrito è uno dei primissimi che è alla base di questa interpretazione, tutto ciò sarà ovviamente la base della geometria euclidea, che ancora viene ovviamente studiata nelle scuole. Noi sappiamo dalle fonti che Democrito fece degli esperimenti mentali anche di stereometria, da immaginare per esempio un parallelepipedo, capite, costituito da una serie di lamine che non hanno la dimensione dell'altezza, d'accordo? Hanno soltanto due dimensioni
non hanno la dimensione dell'altezza, però messe una sull'altra in realtà creano un'altezza, così come sommando infiniti punti o più punti che non hanno dimensione, tu hai una linea che ha una dimensione. E quindi si tratta ovviamente di trattare la matematica in modo che possa funzionare ma in maniera diversa da quelle che sono le proprietà fisiche di queste strutture. Quindi trasformare la matematica in un insieme di oggetti ideali che nella natura, nella fisica, nella realtà non esistono in quel modo se non con approssimazione. Ora, questa linea abbiamo visto è una linea vincente, sarà la base della geometria euclidea, però all'epoca non viene molto creduta, ci sono una serie di problemi e in realtà all'epoca di Democrito le persone preferivano, i sapienti preferivano la soluzione data da Anassagora, ricordate, della gestione dell'infinito e dell'infinitamente piccolo che abbiamo spiegato appunto nella lezione, nella seconda lezione, credo, o nella prima, non ricordo, in una delle due lezioni dedicate ad Anassagora. Comunque, anche prima di Euclide vi furono scienziati come parecchio tempo dopo Democrito, Archimede di Siracusa, che riconobbero la bontà di questa visione di Democrito perché dissero che in realtà, anche se la natura non presenta queste strutture ideali della geometria, queste strutture ideali della geometria di Democrito, il punto senza dimensione, la linea con due sole dimensioni, la linea con una sola dimensione, la superficie con due sole dimensioni, possono essere valide, accettabili da un punto di vista euristico, d'accordo? Cioè servono, anche se non sono vere fisicamente, non corrispondono alla realtà fisica osservabile, queste strutture geometriche servono a dimostrare i teoremi, d'accordo? Ad affrontare i teoremi geometrici. Quindi vedete che la visione di Democrito riguardo l'infinito, l'infinitamente piccolo e la divisibilità all'infinito ha anche una rilevanza da un punto di vista della storia della matematica, ok? Quindi si può dividere senza problemi perché la divisione non va all'infinito, a un certo punto trovi questi atomi non divisibili che sono la base della realtà. La seconda cosa, attenzione, che per Democrito esiste nell'universo è il vuoto che lui chiama anche il nulla, ok, il non essere. Quindi Democrito tradisce, si allontana dagli altri due mh, pluralisti. Abbiamo visto in prima battuta perché pensa che i principi, lo vedremo meglio dopo, gli atomi si distinguono solo per quantità o per velocità, per movimento, per caratteristiche di tipo geometrico-meccanico e non siano distinti questi principi per qualità. Ricordate come Empedocle e Anassagora dicevano, però si distingue nettamente da Empedocle e Anassagora anche perché, vi ricordate, Empedocle e Anassagora immaginavano uno spazio pieno, dove non ci fosse nulla interposto tra i vari enti oppure i vari semi, no, di Anassagora. C'è uno spazio continuo, un continuum geometrico. Invece, secondo Democrito, gli atomi non sono azzeccati, attaccati l'uno all'altro e ingranati l'uno nell'altro, ma si trovano nel vuoto. Quindi magari ammettiamo che questi siano una serie di atomi, si trovano nel vuoto, mentre Empedocle e Anassagora non accettavano il vuoto. Quindi in qualche modo Democrito, fate attenzione, a differenza di Parmenide dell'eleatismo, ammette l'esistenza del nulla, ammette l'esistenza del non essere. Lui lo chiama vuoto, Democrito, ma lo chiama anche nulla, cioè stiamo parlando proprio del non essere parmenideo. Per come lo giustifica l'esistenza del vuoto? Democrito dice che gli atomi non potrebbero muoversi se non ci fosse il vuoto. Ok, c'è bisogno quindi di un medium perché gli atomi possano muoversi, cioè gli atomi fluttuano nel vuoto, si spostano attraverso un qualcosa che appunto è non essere, è vuoto quando un atomo non lo attraversa nel suo movimento.
movimento, d'accordo? Altrimenti le caratteristiche meccaniche, dinamiche degli atomi non potrebbero esistere, c'è bisogno del vuoto per potersi muovere. Quindi questo è importante. Le uniche due cose che esistono nell'universo sono gli atomi e il vuoto. E gli atomi sono una materia, rappresentano una materia amorfa, una materia omogenea che è scevra e priva di ogni tipo di qualità sensibile, ok? Quindi esiste solo l'estensione di questi atomi che hanno un confine che delimita il loro allungamento nello spazio, sono solo estensione, gli atomi nella loro materia, ed esiste il vuoto dove gli atomi si muovono, d'accordo? Però si potrebbe dire che il vuoto, considerato necessario da Democrito, non è propriamente identico al non essere Parmenideo, perché ricordate, il non essere Parmenideo è proprio il nulla, è qualcosa che non c'è da nessuna parte, il nulla che non può essere pensato. Invece il vuoto, il non essere di Democrito, scusate, è comunque un mezzo che viene attraversato dagli atomi, cioè io posso dire davvero che questa zona dello spazio qua X sia il nulla. Questa zona dello spazio X è vuota, non vi è essere, vi è al suo interno il nulla quando un atomo non c'è. Però attenzione, un atomo, fate attenzione, è suscettibile nel suo movimento di occupare questa zona X, che in questo modo non è più vuota, non sarà più vuota. Quindi il vuoto di Democrito non è propriamente il non essere parmenideo, capite? È una specie di ricettacolo, di medium che può essere in qualunque momento riempito di essere quando un atomo vi passa, ok? Quindi comunque esistono soltanto gli atomi e il vuoto. Fate attenzione, gli atomi non hanno qualità, sensibili, non sono né caldi né freddi, eh, non sono né gialli né verdi, non sono né dolci né amari. Gli atomi si distinguono solo per caratteristiche di stampo quantitativo oppure dinamico e in particolare per tre caratteristiche diverse. Gli atomi si distinguono per forma, si distinguono per grandezza e si distinguono per posizione. Attenzione, ovviamente la forma, cioè la morfologia, un atomo può essere triangolare, può essere circolare, può avere anche una forma strana, quanto volete, ok? Magari questo è un atomo, ha una forma piuttosto irregolare, ok? Quindi si distinguono per forma, ok? Si distinguono per forma, hanno delle forme, le morfologie più diverse. Poi attenzione, cosa è enormemente importante, si distinguono per grandezza. Fate attenzione, per grandezza Democrito intende esclusivamente il volume, ok? Il volume, no, sai come quando a scuola si misura il volume, qual è il volume di questo poliedro, qual è il volume di questo solido, qual è il volume di quest'altro, ok? Quindi la grandezza è esclusivamente il volume. Quindi due atomi uguali, per esempio hanno la stessa forma, due circonferenze perfette, ok? Non sono uguali perché non conta soltanto la forma, ma conta anche la grandezza, che in questo caso è diversa. Ovviamente la grandezza può essere diversa anche se i due atomi non hanno la stessa forma, ok? Per esempio questo qui regolare è più grande, cioè ha un maggior volume di questi altri due atomi, uno è un triangolo, l'altro è una circonferenza, d'accordo? Quindi per grandezza si intende esclusivamente il volume. È importante perché questa seconda caratteristica, la grandezza, corrispondendo al volume, che cosa fa? Determina anche il peso di un atomo. Attenzione, Democrito, non ammettendo l'esistenza di qualità sensibili negli atomi, non può accettare che vi sia un peso specifico, cioè che il peso sia una qualità, capite? Che sia qualcosa di intrinseco all'atomo, o che vi sia nell'atomo un automovimento, cioè un qualcosa che fa sì che l'atomo da fermo
si muova, si inizia a muovere da solo, no? Perché questa sarebbe anch'essa una qualità. Lui spoglia la natura da tutte le qualità sensibili, ma questo vuol dire anche dalle presunte energie, d'accordo? Dal presunto automovimento dell'atomo. L'atomo viene visto con un movimento puramente inerziale, si muovono solo per forza di inerzia, quindi questo è molto moderno. Si muovono per movimenti che sembrerebbero essere indicati come rettilinei, d'accordo? Quindi Democrito sarebbe davvero un anticipatore del principio di inerzia. Gli atomi si muovono con un movimento che sembrerebbe essere rettilineo in tutte le possibili direzioni, ma soltanto per inerzia, d'accordo? Quindi il movimento da cosa dipende? Dipende esclusivamente dal peso. Ma il peso, attenzione, non potendo essere una qualità, il peso che decide il movimento dell'atomo, quindi il movimento dell'atomo il movimento dell'atomo è considerato il peso con cui l'atomo in maniera rettilinea cade in maniera indefinita, si muove in maniera indefinita, in maniera rettilinea, in base al peso. Il peso è determinato soltanto dal volume, capite? Volume inteso come massa. Cioè, questo atomo ha un volume 8, che è più grande di questi due atomi che hanno un volume 3 e un volume 2. L'atomo che ha un volume 8 avrà una massa 8, si muove di velocità 8, d'accordo? L'atomo che ha un volume 3 si muoverà di velocità 3, l'atomo che ha un volume 2 si muoverà di velocità 2, d'accordo? Cioè gli atomi non si differenziano, capite? Perché uno è ferro, l'altro è acciaio, l'altro è oro, l'altro è idrogeno e quindi hanno un differente peso specifico, un differente movimento perché sono costituiti in maniera diversa. Gli atomi sono costituiti da materia amorfa, vi ricordate? Da materia amorfa, omogenea, identica tra un atomo e l'altro. Quindi non è che si muovono più o meno velocemente in questa o quell'altra direzione perché hanno delle caratteristiche qualitative interne, no, cioè si muovono più o meno velocemente, sempre in direzione rettilinea, esclusivamente in proporzione al loro volume, alla loro grandezza, alla loro massa, ok? Altrimenti, attenzione, Democrito sarebbe costretto a introdurre il peso come una caratteristica qualitativa degli atomi, ma gli atomi non hanno qualità, gli atomi hanno soltanto quantità, si differenziano soltanto per la loro maggiore o minore occupazione dello spazio, oltre che per la loro forma, cioè la loro maggiore o minore grandezza, la loro maggiore o minore, il loro maggiore o minore volume. Quindi chi ha maggior volume, cioè il movimento degli atomi rettilineo in una direzione qualsiasi è determinato, è proporzionale. Il movimento di ogni atomo è direttamente proporzionale al suo volume o alla sua grandezza. Quindi basta una caratteristica geometrica, quantitativa, quale la grandezza, cioè il volume, a determinare la massa e il movimento dell'atomo, ok? Quindi questo è molto importante. Il movimento dell'atomo è puramente inerziale ed è puramente meccanicistico. Differisce soltanto perché uno è più veloce, perché è più grande, l'altro perché è meno grande. La terza caratteristica degli atomi, attenzione, la posizione è fondamentale, perché la posizione spiega anche come noi percepiamo le qualità sensibili dell'atomo intese come qualità apparenti. Che cosa significa? La posizione di un atomo può essere assoluta oppure relativa. Assoluta significa che la posizione di un atomo nello spazio, ok? Per esempio l'atomo si trova qui oppure si trova qui. Cioè la posizione è considerata non in relazione con gli altri atomi, ok? La posizione è considerata nel senso assoluto, come fosse una coordinata geometrica nello spazio. Questa è la posizione assoluta, però ciò che più conta è la posizione relativa, d'accordo? La posizione relativa, cioè la posizione di un atomo rispetto agli altri atomi. È questa la posizione relativa che
spiega la formazione di aggregazione di atomi, anche di aggregazione di atomi che possono anche essere macroscopiche, visibili, d'accordo? Alla nostra vista. Quindi ricordate, un po' come gli altri pluralisti, le trasformazioni sono trasformazioni apparenti, perché le trasformazioni sono date da atomi che si mettono insieme provvisoriamente, pur non potendo fondersi, non potendosi unire, sono impossibili da scalfire, non si possono penetrare, sono pieni di essere, d'accordo? Non si mischiano con gli, non si trasformano, quindi ognuno resta del tutto inalterato, ok? Però si possono mettere insieme nel senso che si giustappongono, ok? Che si uniscono sia pure provvisoriamente e abbiamo la formazione di un ente. Questi stessi atomi si dividono, questo ente non esisterà più, capite? Questo ente non esisterà più e poi questi atomi divisi possono riunirsi, magari due si riuniscono con altri atomi per dar luogo a un altro tipo di ente completamente diverso da quello da cui derivano, altri si uniscono con altri tipi di atomi per dar luogo a un altro ente. Quindi capite, gli enti macroscopici sono aggregati di atomi e sono aggregati di atomi provvisoriamente, perché gli atomi si mettono insieme, si staccano. Anche la morte viene vista come un distacco delle particelle naturali che formano il mio corpo. Ogni particella magari va a unirsi ad altri atomi nel formare centinaia di altri aggregati, di altri composti contemporaneamente. È chiaro, una visione assolutamente materialistica, naturalmente, di tutto. Quindi perché esistono soltanto gli atomi, non esiste nient'altro. Quindi come vedremo anche l'animo, le funzioni psichiche dell'uomo sono viste come un insieme, un'anima materiale, un composto, d'accordo? Quindi così si spiegano le trasformazioni come trasformazioni apparenti, come dicevano anche gli altri pluralisti, Empedocle e Anassagora. Non c'è mai veramente un ente A che si trasformi in qualcosa di completamente diverso, un ente B, perché come abbiamo visto nelle lezioni precedenti, questo significherebbe passare dall'essere al non essere oppure dal non essere all'essere. Le trasformazioni sono apparenti. Un ente A come questo è un aggregato di enti, di microscopici atomi, ognuno dei quali somiglia all'essere parmenideo, immutabile, è eterno, non è soggetto a processi di mutamento, di trasformazione, è impenetrabile, non si può tagliare, non si può modificare. Quindi si mettono insieme in un certo modo, poi si dividono. Per esempio, un ente può cambiare apparentemente se uno degli atomi, questo, va via, si stacca da questo aggregato, entrano due atomi che prima non c'erano in questo aggregato, e quindi noi abbiamo capito una trasformazione che ovviamente è una trasformazione apparente. Alcuni atomi escono da quell'aggregato, altri atomi entrano, si uniscono a quell'aggregato. Quindi questo particolarmente importante per spiegare appunto il divenire, per spiegare il mutamento, per spiegare i fenomeni, per spiegare le trasformazioni. Allora fate attenzione, perché la posizione relativa è fondamentale anche per creare in noi le illusioni di quelle qualità sensibili che oggettivamente fuori di noi non esistono nell'universo, cioè sono soltanto nostre apparenze, d'accordo? Facciamo un esempio: immaginiamo degli enti in cui cambia la posizione relativa degli stessi identici atomi, ok? Per esempio abbiamo questo aggregato di atomi, ok? Cosa sono? 3, 4, 5, 6, 7 atomi tondeggianti. All'interno vi sono 2, 3, 4, 5, 6, 7 atomi che invece, come vedete, sono aguzzi. Immaginate che siano dei triangoli che quindi presentano degli spigoli aguzzi, a differenza degli atomi tondeggianti che non li presentano. Io metto questo aggregato nella mia bocca, sì, sulla mia lingua, ok? Lo sentirò dolce oppure amaro? Lo sentirò dolce, capite? Perché? Perché la mia lingua,
gli atomi della mia lingua che interagiscono con gli atomi dell'aggregato che io sto percependo con il gusto, daranno una sensazione dolce perché io percepisco quelli che sono all'esterno, cioè atomi tondeggianti, ok? Gli atomi tondeggianti non irritano la superficie della mia lingua, no? Passano dolcemente su di essa e allora io provo una sensazione di dolce, capite? Il dolce non esiste negli atomi, cioè nei singoli atomi, ogni atomo può essere diverso, può avere la caratteristica di essere più grande, più piccolo, con una forma diversa, più allungato, più smussato, più appuntito, eccetera, ma non esiste un atomo, capite, che è dolce o amaro di per sé. Gli atomi, mettendosi insieme, danno in me la sensazione del dolce, la sensibilità del dolce, perché appunto per un motivo meccanico, geometrico-meccanico, cioè tutto ciò che esiste è geometrico-meccanico. Geometrico, meccanico significa il movimento. Geometrico trattino meccanico. Come sarà nella fisica meccanicistica magari del 600, ma già prima Galileo, ma poi anche Cartesio, dicevano che non esistono qualità in natura. Capite? Le qualità sono un prodotto apparente della quantità. Gli atomi sono in questa posizione reciproca gli uni con gli altri all'interno di un composto, allora che succede? Succede che questo composto ha all'esterno gli atomi tondeggianti che non irritano la mia lingua, ma anzi camminano tranquillamente sulla mia lingua e quindi non producono alcuno stress meccanico alla mia lingua. Io dico quello è dolce, ok? Gli stessi identici atomi cambiano posizione reciproca. I 7 triangoli, 3, 4, 5, 6 e 7 stanno adesso all'esterno e i 7 atomi sferici tondeggianti, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, stanno adesso all'interno. Capite? L'aggregato A e l'aggregato B divergono esclusivamente per la posizione reciproca dei diversi atomi che si sono spostati. Sono sempre gli stessi atomi. Questa nuova posizione reciproca fa sì che il nuovo tipo di aggregato io lo senta, forse avete capito, amaro, perché gli spigoli aguzzi degli atomi triangolari, degli atomi aguzzi, penetrano nella mia lingua, insomma irritano la mia lingua, si scontrano meccanicamente sulla mia lingua e in maniera differente rispetto agli atomi tondeggianti. Gli atomi tondeggianti non smuovevano certi miei atomi sensibili sulla mia lingua, gli atomi invece acuminati, gli atomi appuntiti triangolari invece vanno a muovere, a incidere molto di più all'interno della superficie della mia lingua e allora dico io lo sento amaro. Mentre poi io dicevo io lo sento dolce, capite? Cioè non esiste il dolce o l'amaro in natura, ok? Non esiste il caldo e il freddo in natura, cioè capite, sono nostre soggettive invenzioni, opinioni, illusioni che esistono appunto per convenzione, per opinione e sono, capite, produzioni secondarie di qualcosa che invece esiste oggettivamente fuori di me, che non dipende da come io interpreto un oggetto esterno con i miei organi di senso, qualcosa che esiste secondo verità, non secondo opinione. Democrito usa il termine per natura, ok? Per natura esistono solo le quantità, le differenze geometrico-meccaniche. Queste differenze geometrico-meccaniche, capite, in maniera soggettiva, del tutto soggettiva e illusoria, io le interpreto come dolce oppure amaro, ok? Secondo una terminologia che sarà proprio tipica, che sarà inventata solo da John Locke alla fine del 600, sarà proprio la terminologia usata dal paradigma meccanicistico seicentesco. Le quantità sono le qualità primarie, cioè che esiste in maniera primaria e oggettiva negli oggetti, mentre le qualità sensibili, odori, sapori, sapori come abbiamo visto qui, sapori, odori, temperature, colori, eccetera, sono qualità secondarie, capite? Qualità secondarie.
che non esistono realmente in natura. Non esistono, capite? Qualità sensibili in natura. Democrito formula una visione della natura, dell'essere, in cui le qualità sensibili non esistono. Le qualità sensibili sono solo il riflesso secondario, l'epifenomeno di caratteristiche quantitative primarie che impattano con i miei organi di senso. Allo stesso modo non esiste la luce e il buio, d'accordo? Non esiste il verde e il giallo, ok? Esistono tutta una serie di atomi che sono di forma e di posizione reciproca diversa, magari di velocità diversa, ok? Che arrivano, impattano sugli organi di senso del mio occhio, e io dirò che alcune di quelle particelle io le vedo verdi, altre le vedo rosse, ma non esiste il verde e il rosso di per sé, nessun atomo ha qualcosa di verde o qualcosa di rosso. Il mio vedere verde o il mio vedere rosso è soltanto un'interpretazione di particelle, d'accordo? Oggi come le chiameremo, fotoni o cose del genere, che sono di forma diversa oppure di velocità diversa. Quando io metto la mano su un aggregato, magari lo sento caldo, ecco, questa è una differenza proprio meccanica. Se gli atomi si muovono velocemente, io li percepisco come caldi, perché ciò che esiste è solo il movimento, non c'è il caldo e freddo in un aggregato degli atomi, però un certo movimento, per esempio veloce, vorticoso, veloce, viene tradotto, capite, in termini illusori miei, soggettivi, di organo di senso al tatto come caldo. Questi stessi identici atomi sono fermi o si muovono molto lentamente, io ci metto la mano sopra e io dico è freddo, capite, sono gli stessi identici atomi. Cioè la differenza di movimento tra uno e l'altro, cioè con lo stesso composto, si muovono più velocemente, si muovono più lentamente, io soggettivamente con i miei organi di senso traduco il differente movimento in qualcosa di caldo o in qualcosa di freddo, ma non esiste il caldo e il freddo negli atomi. Il caldo e il freddo è solo una mia impressione soggettiva rispetto all'interazione con caratteristiche, con qualità primarie che sono le uniche che esistono oggettivamente. La forma, la grandezza, la posizione reciproca, il movimento, queste sono le uniche cose che esistono realmente. Queste caratteristiche meccaniche quantitative si traducono a livello di mie impressioni di organi di senso in qualità secondarie, cioè sensibili, che esistono solo nei miei sensi, nella mia mente, nell'elaborazione intellettiva dei miei dati sensoriali. Spero di essere stato chiaro. Quest'idea è modernissima, non esistono le qualità sensibili, ma esse sono solo un riflesso soggettivo, un modo mio di interpretare le differenze quantitative che sono le uniche che esistono, una cosa molto moderna che sarà ripresa appunto dal paradigma meccanicistico del 5 e del 600. Galileo e Cartesio appunto condividevano queste cose, le qualità sensibili, odori, sapori, colori, temperatura esistono solo illusoriamente, esistono solo nella mia mente. Sono un modo di percepire le cose oggettive, che le cose oggettive sono solo quelle geometrico-meccaniche, un mio modo soggettivo a livello di organi di senso e di intelletto di percepire le differenze quantitative o dinamiche, che sono le uniche cose che realmente esistono nell'universo. Un frammento di Democrito dice: opinione il caldo, opinione il freddo, opinione il dolce, opinione l'amaro, verità soltanto gli atomi e il vuoto. Quindi c'è un riduzionismo meccanicistico, un riduzionismo quantitativo che elimina l'oggettività delle qualità sensibili. Spero di essermi spiegato, questo punto è molto importante, la lezione adesso è durata molto a lungo. Preciseremo e aggiungeremo altre cose su Democrito nella prossima lezione su Democrito. Arrivederci.